Mi ha girato in un lapida adesso, dove c'erano tutte le signorine. E lui, se il maestro è pronto, è venuto con la funzione, vedi? Io, dicando che io, espliciterei questa mia Silvan Porta Star. Sei pronto il... Silvan Porta Star. Ma tu era una volta forte, Silvan Porta Star. Io quando entro in pista, mi sento caricato, da tutte queste fie, lo sono contornato. E io, ma quante filie, ci sono qua, ma palalà. E io, ma quante filie, ci sono qua, ma palalà. E questa sera, periamo un po' di l'aria. E io, ma palalà. Silvan Porta Star. Silvan Porta Star. Però vai, è una posizione. Silvan Porta Star. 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 Silvan Portug. Silvan Porta Star. Sì sì. Sì, sì, no.